certo, farmacie sempre presenti sul territorio in maniera capillare. Questa è una novità perché per la prima volta riusciamo a fare delle prenotazioni di visite specialistiche attraverso le nostre farmacie su tutto il territorio dell'ULSS 2. Quindi a ringraziare la Regione che ha avuto questa iniziativa, naturalmente l'ULSS 2 che ha trovato sensibilità nel portare avanti questo progetto, ma il progetto sarà di carattere regionale, quindi vorremmo che fosse veramente su tutto il territorio regionale in tempi brevi. Farmacia è sempre più centro di servizi, Presidente. Farmacie diventeranno assolutamente un centro di servizi, c'è una normativa che prevede la farmacia dei servizi, dobbiamo solo applicarla nella maniera corretta e giusta. Farmacia dei servizi vuol dire prendere in carico il paziente, nel senso di seguirlo soprattutto nelle sue cronicità e quindi le patologie più gravi, sempre in collaborazione diretta con i medici di medicina generale, con i pediatri di libera scelta, e questo vuol dire un valore aggiunto per le farmacie, ma sicuramente una razionalizzazione delle spese a livello nazionale, regionale, di quello che è i costi della sanità. Sappiamo che il bilancio regionale oltre il 70% è occupato per la sanità e il sociale, noi vorremmo essere presenti sul territorio per dare modo di dare una migliore assistenza e un minore costo e quindi ricavare dei risparmi a vantaggio dei cittadini.